A voi! Ho già in mente tutto il video anche! Sarà fantastico! C'era già tutta! That boy took my love away They're regretting someday This boy wants you back again If that boy isn't good for you The meek might want you too But this boy wants you back again Oh, and this boy wants me happy Just to love you Oh, and this boy wants me happy Until you see me Oh, and this boy Please and my... Maricordopio! Come in, si, mamma, si! Me, me, won't you too it's akin oh and incredibilmente per uno che ha letto di tutto è molto approssinante soprattutto fa il lavoro storico ti butta dentro tutte le leggende il mio era già corto perché stavo pensando al video di Natale che video di Natale? che settembre? quello l'abbiamo già fatto il video di Natale un po' di sasso perché è abbastanza immediativo c'è un bel libro sto guardando perché ne ho qui un po' di sasso un po' di sasso